Siete caldi? Siamo sempre caldi Allora come andiamo? Come sull'olio Stiamo bene con la temperatura o no? Perfetto Ingegnere, dottore, come andiamo? Come andiamo? Ingegnere, dottore E lei con il cappello strano? Sorba però suona male Perso la voce Bucca di sorba, ti piace di più? Sì, ma qui è caos Sì, è tutto buco di sorba Sì Sì, è tutto buco di sorba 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 E ora è giù per quella nebbia lì Sì, è tutto buco di sorba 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 Mi metto a sedere perché sono stanco Ma se viene sulla macchina te lo dico Se viene sulla macchina te lo dico se viene la macchina Sì, è tutto buco di sorba Sì, è tutto buco di sorba Sì, è tutto buco di sorba